Grazie Fanno ballare In faccia Non fatti portare a terra Miega il sedere Buono Guarda la volta Alza le mani Alza le mani Sulla testa Non importa Fai il tuo Tieni sulle mani Tieni sulle mani e lavora bene A destra Davide Calcio destro Calcio destro E così Vai Davide Bravo Davide Davide Va bene Organizzati Davide Davide alla guardia Giulia Lo devi scontare quel taso Davide Continua il tuo lavoro Vai Davide Sotto e sopra Davide Lavoro base Ancora lavoro base Non ti ha fatto un cazzo Continua no? Mandalo a vuoto Buono Fuori Buono Buono Fuori Grandi Davide Perfetto Vieni Fuori Puoi tirare A posto Sicuro Fuori Fuori Dai guardi Fuori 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 Davide alla guardia Giulia Lo devi aprire sta parte Fuori Buono Vuoi tenere Fuori Sotto e sopra, gamba e testa, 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 aspettando quando alzi la gamba ti prendi, ma svolto, alzi le braccia, mandi sulla destra. Sotto e sopra, smorgere, scopriva. Davide, facci la gamba e tropperti sotto, occhio con quella gamma, tira con la sinistra, Pronto? Pronto? Bella, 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 bella! Adesso, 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 adesso! Non alzare più le basse, non alzare più! Stai portando giù se vuoi vincere! Forza, forza! Dai, aprigli sta faccia! Aspetta, aspetta, ancora, ancora! Ancora, ancora che tu, ancora! Bella, bella, bella! Appassa la testa! Appassa la testa, appassa la testa! Vai giù, vai giù! Venti secondi, Davide! Vai giù, vai giù! Davide! Giù! Dai, in uscita, in incontro, va bene Davide, continuiamo! Forza! Vai Davide! Vai, vai! VINCE PER SETTE MISSIONE GORTI MARRACCINO!